Attenzione a questa macchina, mamma mia! Al millimetro! C'hai un buon occhio, ma guarda che oggi non riesco a rotolare bene la lingua. Avrai bevuto? Beh, veramente sì, ho bevuto un mezzo picchino di quel vino lì. Buono era? Buonissimo, soltanto che Mara mi ha fatto in tutta la lingua nera.